Buongiorno a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale. Supponiamo per un attimo che dopo un rientro a casa vogliate interagire con il vostro Ledger Live, quindi con Ledger, per inviare una transazione di Bitcoin a un amico oppure a un exchange. Ma questa fantastica chiavetta decide di smettere di funzionare. Dopo diversi tentativi, cambiando cavetto, la chiavetta non si accende. Quindi vi collegate a Ledger Live, ma senza l'autorizzazione tramite il vostro hardware wallet non potrete inviare la transazione. Quindi cosa fate? Senza farvi prendere dal panico, la prima opzione che vi può venire in mente è acquistare un altro ledger e ripristinare il portafoglio. Ovviamente dovete avere le parole segrete ben custodite, quindi questo è fondamentale. La seconda cosa, qualora non possiate acquistare un altro ledger oppure abbiate urgenza di inviare questa transazione, e ripristinare il vostro portafoglio su un nuovo wallet, magari un software wallet compatibile BIP39. Che mi viene in mente, quello anche più facile da utilizzare, è il portafoglio Software Electrum, un portafoglio only Bitcoin. Andate sul sito electrum.org, scorrete fino a download Electrum, andate a scegliere la vostra versione del sistema operativo tra Python, Linux, Windows, macOS o Android e andate a scaricare il software. Una volta scaricato il software si aprirà questa schermata dove dovrete dare un nome al vostro wallet, ad esempio Ledger. Cliccate su avanti, arrivate a questa schermata, attenzione a cosa scegliete. Avete l'opzione portafoglio standard, portafoglio con autenticazione a 2 fattori, portafoglio multisig o importare un indirizzo Bitcoin o le chiavi private. In questo caso si clicca su portafoglio standard, si va su avanti. Nella schermata subito dopo dovete cliccare su possiedo già un SID, perché sono le parole segrete che avete debitamente salvato quando avete creato il vostro wallet su Ledger Live tramite il Ledger. Si clicca su avanti, in questo caso si vanno a scrivere le parole segrete. Una volta copiate tutte le vostre parole segrete, cliccate su opzioni e qui andate a scegliere quale tipo di SID avete inserito. In questo caso avrete inserito il SID BIP39. Dando ok, vi verrà scritto che è tutto a posto, quindi vi dà l'ok. Cliccando su avanti, in pochi secondi ripristinerete il vostro portafoglio che avevate su Ledger Live e potrete inviare la transazione senza utilizzare l'hardware wallet.